Nuova giornata di caccia al cinghiale in Sardegna. Sabato 31 gennaio si torna a sparare ed è già scontro totale tra regioni e animalisti. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Oggi parliamo di una decisione che sta facendo discutere. La regione ha aggiunto una giornata extra alla caccia al cinghiale. Resta con me per capire perché gli ambientalisti la definiscono una scelta assurda. Ma prima di iniziare, assicurati di far parte di questa community per non perdere i prossimi aggiornamenti. Tutto nasce dal decreto assessoriale del 23 gennaio 2026. La regione Sardegna, spinta dal mondo venatorio, ha deciso di aggiungere la giornata di sabato 31 gennaio al calendario regionale. Un regalo ai cacciatori che ha scatenato una bufera politica e sociale. Ma perché gli ambientalisti di Grieg e Lega Abolizione Caccia definiscono assurda questa scelta? Sostengono un paradosso scientifico. Più cinghiali si ammazzano, più la loro popolazione aumenta. Ma com'è possibile, ti chiederai, che la caccia ottenga l'effetto opposto? La risposta sta nel caos. La caccia non selettiva e l'ibridazione con il maiale domestico stanno stravolgendo l'equilibrio della nostra terra. Non è solo una questione di numeri, è una questione di gestione del territorio. Dietro questa decisione c'è il dramma che viviamo ogni giorno nelle nostre campagne. L'infinito rosario di morti e feriti per incidenti di caccia e i danni pesantissimi all'agricoltura. È un problema che bussa alle porte dei nostri centri abitati, tra rifiuti abbandonati e branchi sempre più vicini alle case. Se ti interessa saperne di più sull'argomento, ci ho fatto un video più lungo e approfondito. Ti basta inserire la parola cinghiali nella barra di ricerca all'interno del mio canale. Mentre la giornata del 31 gennaio si avvicina, la domanda resta. Aumentare le giornate di caccia serve davvero a ridurre i danni o, come dicono le associazioni, peggiora solo il problema? Dimmi la tua e non dimenticare di iscriverti, lasciare un like al video e attivare la campanella. Grazie mille per aver partecipato alla visione di questo video. Ti saluto e ti auguro di passare una splendida giornata. Alla prossima!